Amici di Generazione Non Stop, oggi siamo collegati con Nicolas Esposto. Ciao Nicolas! Ciao Omar, buon pomeriggio ai amici di Generazione Non Stop. Allora, voi dovete sapere che lui è un ballerino a 360 gradi. In che senso? Lo vuoi spiegare tu? Non soltanto balli, quindi non sei solo un ballerino. No, sono anche un musical performer, perché facendo un musical quindi canti e reciti anche, e poi vabbè da piccolo ho studiato anche ginnastica artistica, quindi diciamo un performer un po' a 360 gradi. Ok, com'è farli contemporaneamente? Ballare, cantare? È tutta una storia diversa perché ognuna delle tre arti ha una tecnica diversa, quindi magari per la danza è solo, la ginnastica è solo un lavoro fisico, quindi una tecnica che si basa più sul lavoro fisico, per la recitazione è tutto un discorso di vocalità, per il canto è anche vocalità, ma allo stesso tempo anche fisico, perché comunque rispetto anche nella recitazione usi il fisico, ma nel canto lo usi ancora di più. Quindi sono tre discipline completamente diverse, con tre tecniche diverse, però quando c'è passione farlo tutto insieme è bellissimo. Ma nel momento che tu fai, appunto, che ti stai esibendo, non proprio nel momento dell'esibizione, magari durante le prove, tu dividi le cose oppure ormai viene una cosa spontanea e quindi canti, balli e fai ginnastica nello stesso momento? Cioè, come Una funziona? una volta che tu ormai studi la tecnica e la metti sul tuo corpo, il corpo ha una cosa che si chiama memoria muscolare, quindi diciamo che ti va in automatico la tecnica, quindi tu ovviamente ti concentri, ti trovi dei punti chiave e quindi vai. Sei Galoppi. nato in Francia, poi sei ritornato in Italia e a un certo punto ti sei iscritto ad una scuola di ballo, penso, no? Sì, E allora, diciamo. come si sceglie? Dice non vado a scuola di canto, non vado a calcio, io vado a scuola di danza, perché? Non è facile. Allora, io sono nato in Francia, come detto. Quando ero piccolissimo i genitori sono tornati in Italia, quindi sono cresciuto qui in Italia. E quando avevo 7 anni una mia amica mi ha invitato a vedere il suo saggio di ginnastica artistica, quindi sono andato a vedere questo saggio di ginnastica artistica e mi sono appassionato della ginnastica artistica. Mi sono iscritto in questa scuola dove facevamo, in questa palestra dove facevamo ginnastica artistica. Poi per varie vicissitudini l'hanno chiusa e ai tempi io guardavo Saranno Famosi, si chiamava, quello che oggi è Amici di Maria De Filippi. E Ok. vedevo che tutti lì cantavano, ballavano e recitavano. A me mi ha sempre entusiasmato il mondo del musical. Quindi ho detto, sai che c'è? Perché i miei genitori da piccolo, quando avevo 6 anni, che ho iniziato le scuole elementari, hanno provato per 2 anni consecutivi a portarmi a scuola calcio, ma a me non piaceva. Avevo provato i balli latini, ma non mi piaceva nemmeno. E quindi ho detto, io voglio provare a fare danza, quindi proviamo a fare danza. All'inizio ho iniziato in una scuola di danza che mi ha Sì. dato comunque un livello amatoriale e Quanti anni hai poi iniziato? Quanti dopo anni? ho Quanti anni iniziato avevi? a 10 anni fino a 15 anni, quindi 5 anni. Poi a 16 anni ho detto, si avvicina il momento del diploma. Io dopo il diploma vorrei comunque provare questo mondo, continuare a studiare, quindi voglio andare avanti e quindi ho deciso di cambiare scuola e ovviamente la scelta ha richiesto molti più sacrifici e ho iniziato un percorso semiprofessionale in una scuola di Porto Empedocle. E niente, poi dopo il diploma ho vinto una borsa di studio come borsista alla scuola del balletto di Roma, ho iniziato a studiare a Roma al balletto di Roma. Perfetto. E da lì quindi nasce quello che è un po' più la professione del ballerino. Nasce più la professione del ballerino da lì. Da lì già inizio a studiare a livello professionale, inizio a lavorare per i miei spettacoli, però dopo ho intrapreso anche un percorso con un'accademia di musical per compensare anche sulla canto e sulla recitazione, dato che a me il mondo del musical mi ha sempre appassionato. Ok, quindi parlando di spettacoli, cosa hai iniziato a fare? Cos'è Ho che iniziato quando ero al balletto di Roma, tra i miei insegnanti c'era Andrea Della Roche che mi ha notato, infatti è stato lui ad invitarmi a farmi il provino, cioè ad andare a fare il provino per la scuola del balletto di Roma
Io ho fatto il provino e mi hanno dato, come ho detto prima, una borsa di studio. Da lì il maestro Andrea mi ha proposto a metà anno di fare uno spettacolo con le sue coreografie. Un tributo a Maria Callas. Lo spettacolo si chiamava Casta Diva, con Laura Valente, la moglie del cantante Mango, regia di Alessandro Sena. Ok, quindi presumo che sia andato benissimo. È andato molto bene, abbiamo fatto una piccola tournée italiana. Perfetto, quindi hai girato un po' l'Italia con questo musical. Cosa si prova a stare in gruppo? Quindi una cosa è ballare da solo, ok, mi faccio la mia coreografia, faccio quello che mi pare, ballo sul palco come ti ho conosciuto ai tempi. Una cosa è in gruppo e una cosa è che qualcuno ti dice ok, devi fare esattamente in questo modo. Poi naturalmente ognuno ha il suo talento, lo fa uscire fuori lì, però com'è stare in gruppo con altri ragazzi? Allora, il discorso di ascolto, disciplina, ma stare in gruppo comunque è bello perché tu condividi quello che sei e quello che hai con le altre persone, quindi magari tu dai questo, l'altro dà un'altra cosa e quindi è l'insieme che ti crea quello che viene detto ensemble, che viene chiamato ensemble, che significa appunto insieme, che viene chiamato gruppo. Quindi è bello per questo, perché vengono condivise varie emozioni, ognuno mette il suo. E poi il rapporto, a parte in quel momento sul palco, che c'è con i ragazzi e le ragazze, quindi dello staff, com'è questo rapporto? Beh, dipende, cambia sempre in base anche al gruppo col quale ti ritrovi, se c'è feeling con i tuoi compagni, se non c'è feeling. Io finora devo dire che di tutti i lavori che ho fatto ho sempre incontrato delle belle persone con le quali mi sono trovato sempre bene e ho condiviso sempre delle belle esperienze, delle belle emozioni. Bello, bellissimo questo. Qualcosa che ci vuoi raccontare di tuo? Qualcosa che ti è successo, che ti ha particolarmente segnato, che ti ha emozionato e ha detto ok, è bellissimo fare quello che sto facendo? Allora, dipende, ci sono state tante emozioni sempre diverse, sia nei lavori italiani che nei lavori qui in Italia che all'estero. Non ci hai raccontato però dell'estero, adesso ci arriviamo allora, Ok. Va bene. C'è qualcosa che mi ha segnato? Sì, qualcosa che mi ha detto, un'esperienza che è successa di un lavoro che ho fatto, che alla fine è nato come un colossal, eccetera, eccetera, poi non è andato bene. Infatti non ci hanno pagato, abbiamo preso una bella batosta, eccetera, eccetera. Però lì per lì dici va bene, ok, era tra l'altro il primo lavoro a livello di musical, dici va bene, ok, allora adesso cambierò mestiere, farò qualcos'altro. E invece no, Sono perché quando c'è importanti passione, tutte le esperienze. anche queste cose brutte, perché quando c'è passione, la passione è forte, se è portata a far questo, è giusto che tu faccia questo. Infatti subito dopo è arrivata la notizia aggiungi un posto a tavola, ho iniziato ad aggiungere un posto a tavola per 3 anni, che è stata finora l'esperienza più bella che io abbia fatto. Quindi questo un posto a tavola solo, aggiungi un posto a tavola solo in Italia o anche all'estero questo? Solo in Italia, 3 anni di tournée in tutta Italia, sempre sold out, con 5 mesi a Roma, 20 settimane a Roma di spettacoli. Ok, e poi quindi ti sei spostato all'estero perché? Che spettacolo era? Cos'era? Mi sono spostato all'estero per 2 anni consecutivi, ho fatto 2 stagioni. Il primo anno 3 mesi, il secondo anno 4 mesi a Disneyland Paris come ballerino professionista. Il primo anno era uno spettacolo che si chiamava Pirati e Principesse ed era una battle in stile videodance tra la squadra dei pirati con tutti i marinai e la squadra delle principesse della quale io facevo parte, con tutte le ragazze che erano i fiori e i ragazzi che eravamo i giardinieri. Invece il secondo anno ho fatto quest'altra avventura che era Jungle Book Jive, che era uno spettacolo tutto in stile Bollywood con gli indiani che suonavano dal vivo la musica, tutto con i tamburi, sì, sul libro della giungla. Bello, deve essere bello. Mi ha sempre affascinato questa cosa di Bollywood, perché vedo quei colori, quelle cose, hanno un qualcosa di diverso rispetto a noi. Sì.
È molto bella anche l'energia. Lì, ad particolare. esempio, c'è stata un'energia pazzesca, davvero bella. Con tra i ballerini, i cantanti, gli indiani che suonavano i tamburini dal vivo, cioè, bello, molto bella come esperienza. C'era una volta Studio 1, era prima o dopo questa? C'era una volta Studio 1, è stata prima di tutto questo, mentre ancora facevo l'Accademia di Musical, ed è stata un'esperienza anche quella diversa e molto bella, che rifarei altre 1000 volte. Era sul set televisivo con Diana Del Bufalo, Alessandra Mastronardi e Giusy Buscemi. Ed era questa fiction che era basata sugli anni 60 sulla trasmissione di Studio 1 di Mina, che conduceva Mina ai tempi. Quindi io ero ballerino, attore su quella fiction, ed è stata anche quella un'esperienza bellissima. Sono stati benissimo, proprio wow, rifarei altre 20 volte. Bello, quindi queste esperienze lasciano qualcosa dentro di molto interessante, che non avresti potuto provare in nessun modo, qualsiasi mestiere. Assolutamente, ogni esperienza ti lascia una cosa diversa che ti porterai sempre dietro, che sia positivo che sia negativa, come dicevo prima. Bellissimo, bellissimo. Ma quindi adesso uno che è abituato a girare, andare sia in giro per l'Italia, in giro all'estero, quindi stare in gruppo, stare sempre con le prove, gli esercizi e tutto quello che devi fare giornalmente, ora invece in questo periodo siamo bloccati a casa, quindi ricordiamo, perché appunto sono delle interviste che andranno in onda appunto in questo periodo, che purtroppo siamo tutti bloccati a casa. Per non parlare di altre cose negative, di cose brutte, diciamo, parliamo della tua arte. Quindi oggi Nicolas è bloccato a casa. Come stai? Come va? A casa? Male. Male, perché sei bloccato a casa e ti senti privato della tua libertà, quindi sei sotto stress, ed è normale che tu sia sotto stress. Però dall'altra parte dico, meno male che sono bloccato a casa, ma sono bloccato a casa in Sicilia, perché mi trovo qui per trovare i miei genitori, che vedo 2 volte l'anno, prima che bloccassero tutto, e quindi sono rimasto bloccato qua, e dico, meno male che mi trovo qui a casa con mamma e papà, così posso godermeli un po' quando non li vedo quasi mai, comunque non sono nemmeno da solo, sono con loro, quindi ci facciamo compagnia. Stato fortunato. Sì, poi, diciamo, essendo bloccato a casa cerchi di passare le giornate come puoi, quindi cerchi sempre delle alternative diverse. Un giorno fai un workout, un giorno fai yoga, un giorno fai la lezione, cioè ti fai la sbarra di danza classica, ti tieni sempre sotto allenamento, poi c'è Netflix che magari ti tiene compagnia, leggi un libro, ascolti della musica, però dobbiamo stare a casa, è giusto stare a casa. Non ti puoi fermare neanche in questo momento, quindi a casa stai in movimento. Esatto, non puoi fermarti perché prima di tutto chi si ferma è perduto, e seconda cosa devi comunque tenere una certa attività fisica costante. Ok, occhio che il problema di stare bloccati in Sicilia è il mangiare, quindi stai attento, comportati bene e fai il bravo, ok? Sì, abbiamo già provveduto a quello, facciamo i bravi. Stai riuscendo o no? Ci stai riuscendo? Sì, ci sto riuscendo, dai, ci sto riuscendo. Cerco di tenermi. Allora, Nicolas, mi ha fatto piacere conoscerti così in modo più approfondito. Grazie mille. Naturalmente, ecco, concludiamo con che cosa? Progetti, che è quello un po' il titolo, progetti per l'estate. Progetti per l'estate che sono variati, sono in modi, magari con un punto interrogativo, però dimmi tu cosa avevi in previsione, e quindi non sappiamo oggi come andrà. Allora, in realtà non avevo nulla in previsione per l'estate, perché avevo detto voglio vivermela un attimo per come verrà quest'estate, quindi non so se sarei partito per lavorare, se non sarei partito per lavorare. Oggi ti dico, progetti per l'estate non lo so ancora, perché non posso fare progetti da qui a una settimana, quindi penso ancora per l'estate. Secondo me questa sarà una situazione abbastanza lunga, che anche se si sbloccherà a breve, spero per tutti, magari inizio maggio riesce a sbloccarsi come situazione, comunque non sarà la solita
quest'estate come lo è stato l'anno scorso, 2 anni fa. Sarà un'estate un po' diversa, un po' particolare per tutti. È vero. Speriamo di lavorare, speriamo che tutto vada bene per tutti. Siamo qui, ci vivremo quel che sarà di quest'estate. Ok, allora con questo augurio che sia una buona estate, noi ci salutiamo, grazie per essere stato mio ospite. Grazie mille a te, saluto. grazie a tutti gli amici di Generazione Non Stop. In bocca al lupo per tutto, perché sei davvero un grandissimo professionista, e in bocca al lupo per tutto, meriti davvero. Viva il lupo, grazie mille. Ciao. Ciao carissimo. Ciao. Ciao.